sant'ambrogio vostra eccellenza che mi sta in cagnesco per quei pochi scherzucci di dozzina e mica bella per antitedesco perché metto le birbe alla berlina assenta il caso avvenuto di fresco a me che girellando una mattina capito in sant'ambrogio di milano in quello vecchio là fuori di mano me raccompagno il figlio giovinetto d'un di quei capi un po' pericolosi di quel tal sandro autor di un romanzetto dove si tratta di promessi sposi che fa il nesci eccellenza o non l'ha letto ah intendo il suo cervello dio lo riposi in tutt'altre faccende affaccendato ma questa roba è morto e sotterrato entro e ti trovo un pieno di soldati di quei soldati un po' settentrionali come sarebbe bohemi e croati messi qui nella vigna a far da pali di fatto se ne stavano impalati come sogliono in faccia a generali coi baffi di capecchio e con quei musi davanti a dio diritti come fusi mettendo indietro che piovuto in mezzo a quella maramaglia io non lo nego d'aver provato un senso di riprezzo e lei non prova in grazia dell'impiego sentiva un'afa un alito di lezzo scusi eccellenza mi parean di sego in quella bella casa del signore fin le candele dell'altar maggiore ma in quella che s'appresta il sacerdote a consacrar la mistica vivanda di subita dolcezza mi percuote su di verso l'altare un son di banda dalle trombe di guerra uscían le note come di voce che si raccomanda d'una gente che gema in duristenti ed è per tutti i beni si rammenti era un coro del verdi il coro a dio là dei lombardi miseri assetati quello o signore dal tetto natio che tanti petti ha scossi inebriati qui cominciai a non essere più io e come se quei cosi diventati fossero gente della nostra gente entrai nel branco involontariamente che vuole l'eccellenza il pezzo è bello poi nostro e poi suonato come va e con l'arte di mezzo e col cervello dato all'arte l'ubbì e si buttano là ma cessato che fu dentro bel bello io ritornava a star come la sa quando eccoti per farmi un altro tiro da quelle bocche che parean di ghiro un cantico tedesco lento lento per l'air sacro dio mosse le penne era preghiera e mi parea lamento non suon grave flebile solenne qualche sempre nell'anima lo sento e mi stupisce che in quelle cotenne in quei fantocci esotici di legno potesse l'armonia fino a quel segno sentia nell'inno la dolcezza amara dei canti uditi da fanciullo il core che da voce domestica gli impara ce li ripete i giorni del dolore un pensier mesto della madre cara un desiderio di pace amore uno sgomento di lontano esilio che mi faceva andare invisibilio e quando tacque mi lasciò pensoso di pensieri più forti e più soavi costor dicea tra me re pauroso degli italici moti e degli slavi strappa lortetti e qua senza riposo schiavi gli spinge per tenerci schiavi gli spinge di croazia e di boemme come mandre a svernar nelle maremme a dura vita a dura disciplina muti derisi solitari stanno trumenti ciechi d'occhiuta rapina che lor non tocca e che forse non sanno e quest'odio che mai non avvicina il popolo lombardo all'alemanno giova a chi regna dividendo e teme popoli avversi affratellati insieme povera gente lontana da suoi in un paese qui che ne vuol male chissà se in fondo all'anima popoi non mandi a quel paese il principale gioco che l'hanno in tasca come noi qui se non fuggo abbracciò un caporale con la sua brava mazza di nocciolo duro e piantato lì come un piolo all'anima popolo